Scatman's World. Bella raga, ci ti raccomando non iniziamo su Motorsport Manager. Allora, siamo qua dopo la prestazione un po' così del Gran Premio scorso in Monaco. Ok, qua Oliver Dirk, agenzia di moda, più 20 di commerciabilità. Ah, vogliono spostare Pechino Pechino al posto delle Ardenne. Giocare la caratteristica della pista, il prossimo sotto Pechino verrà accolto bene dalla Vexara. Ok. Allora a questo punto voto per Pechino. Politica. Abbiamo 3 voti, voto a favore, continua. Sono un politico, il mio voto vale di più. Presentatemi il pacco. Ok, siamo 4-1, attenzione Carmen Quintana vota contro, astensione per White, astensione per Pozzi. Attenzione, stiamo rischiando. E si va. Cambiate, quindi cambia al posto delle Ardenne, Pechino. Ok. Scusate, sto progettando un po' il motore, i freni sto un attimo ragionando, non sto registrando sta parte perché devo un attimo pensare a come fare per riuscire a sviluppare l'affidabilità in maniera positiva perché siamo messi veramente. Prove libere terminate, Antonov bene secondo, Dirk 15esimo, però devo farli salire un po' di livello, vorrei dargli un po' di esperienza in più. Nuvoloso, vediamo qua, allora, assetto 10% e possiamo fare morbide più 10, più 5, cioè, è qua lo stesso. Ok. Setup vettura. Eccellente, ottimo, ok. Teniamolo più così. E ok. Scelta delle gomme 13 giri, ok. Carburante 13 giri, perfetto. Così siamo belli scarichi. Strategia pilota alta alta. Qua mettiamo alta e alta lo stesso. Il setup della Vananen uguale, il problema è sempre là. Facciamo così, non voglio cambiare tanto. 13. Ok. Buono raga, si parte. Vediamo di fare qualcosa di decente ragazzi. Ready? Go! E si parte. Gran premio di casa per il Cume. Dobbiamo far bene ragazzi, eh. Vanano in 13esima, Antonov 18esimo. Antonov sappiamo che ha delle partenze sempre abbastanza devastantemente schifose. Lasciatemi questo termine un po' comendiano. Antonov è ultimo, bene. Mi sembra una buona partenza. Ottimo. Allora, stiamo così, usuriamolo un po' meno e vaffanculo. Certo che sboro ultimissimo Antonov, ma... Sì, vabbè. Crisi nera per Antonov. 13esima la Vananen. Allora, mi sta esaltando più la Vananen, ragazzi. Cioè. 10ª la Vananen. Cioè, la Santana è prima, ragazzi, incredibile. Siamo nel corso del quarto giro, Vananen 10ª, Antonov 19esimo, veramente messo male. Mamma mia, Antonov sta veramente guidando di merda quest'anno. A parte la vittoria all'inizio, però è arrivata un po' così. Però non può essere così lento Antonov. Dai, cazzo, quest'anno adesso è l'anno del riscatto per noi. Siamo anche in rosso di 600.000 euro. Guarda, mi sta esaltando più la Vananen, signori. Mi sta esaltando di più la piccola Vananen. Grazie piccola Vananen, ottava. Ammazza, oh.
Risparmio anche per la Vananen. La Vananen è sesta. Very good, very good. Io non capisco Antonov, sinceramente. La Vananen è quinta. 16° Antonov. Siamo tutti con le gomme finite. 15° Antonov. La Vananen sta spingendo forte. Dai il tutto per tutto Vananen. Deve guadagnare adesso la Vananen. Ok. No, però con Antonov aspettiamo. Pit stop. Allora, mancano 14 laps. Eh sì, ce la posso fare con le medie. Però è un rischio. Io metterei ancora le morbide. Aspetta un attimo, cosa hanno fatto? Pausa, pausa. No! Ma vaffanculo. Ecco l'errore che non dovevo fare. Metto le Ma Dio santo, ma Cristo santo. 14 giri. Brutto errore questo, eh. Ma vaffanculo. A questo punto andiamo ai pit con Antonov. E con Antonov proviamo una cosa diversa invece. Aspetta, quanto mi durano? 13 giri. Siamo un po' più... Ok. Vai. Ah, brutto errore con la Vananen però. Adesso perderà tempo qua la Vananen. Vai Antonov veloci. 17° purtroppo. E qua dobbiamo spingere a cannone. E la Vananen è nona. Settimo posto per la Vananen. Sesto posto per la Vananen. Adesso vediamo cosa riusciamo a combinare. 15° Antonov. Niente, Antonov proprio non c'è. Dai Vananen, dai piccola Vananen. Antonov è decimo. Vananen quarta. Oh madonna, il motore è messo male. Terza la Vananen. La fiabilità è un grosso problema. Ottavo Antonov. Antonov è praticamente l'unico con le soft dei big. La Vananen è terza. Anzi è prima adesso la Vananen. Mancano 9 giri. Sì, però per noi sarà impossibile tenere, a sto punto vado al massimo, sarà impossibile tenere le gomme fino alla fine. La vedo già che è impossibile purtroppo. Antonov sesto. Dai, vediamo, vediamo. Sono proprio curioso di capire se ce la possiamo fare. Lo so, lo so. Adesso devi dare tutto, Antonov. Antonov quinto. La Vanana in presto per andare ai box.
Dai, banane, dai, 6 giri alla fine. Stai buono. Le banane le prime, ma deve fare la sostes. Pit per Antonov. Mancano 5 giri. Ok. Strategia veloce, rischiamola. Dai ragazzi. Pit stop anche per la Vananen. Mamma mia, cosa sto rischiando ragazzi. Facciamo almeno un giro veloce e vai. Il Kume la rischia, se ne fotte. Vai. Vai ragazzi, andiamo, la Vananen è settima, Antonov nono. Per allora hanno le gomme finite. E adesso vediamo chi ha ragione. Adesso vediamo chi cazzo ha ragione. Dai Vananen. Antonov nono. Tutti sono messi male. Con le gomme il Kume adesso deve spingere come un porco. Dai Vananen. E la Vananen sì, subito. Dai fioi, dai. Antonov sempre nono. Antonov ottavo, dai. Il Kume la sta rischiando. Bravissima Vananen. No, mamma mia. Dai, però abbiamo le gomme migliori, cazzo. Non ci credo. Problema c'ha? Ma porco due, ma dai, ma che sfiga, ma che sfiga, ma va a cagare, va. Ma vaffanculo. Proprio rientro dei box. Ma dai. Che sfiga, Antonov settimo. La Vananen è fuori dai giochi. Incredibile, Antonov sesto, dai Antonov. Purtroppo non vanno ai box gli altri, speravo io. Antonov rimane sesto. Antonov quinto. Almeno arriva all'obiettivo scuderia. Banana in quindicesima, una sfiga incredibile, una roba. Antonov quinto. Ci ho provato ragazzi. Ci ho provato, ma è andata male. Vince Fox, vince la Fox. Che sfiga con la Vananen, però potevamo arrivare almeno a podio secondo me con la Vananen. Vai. Mamma mia che dura. I controlli, dai, qualcuno che ha fatto qualche cazzata, niente. Niente da fare. Vananen in quindicesima, Antonov prende un po' di punti, ma De Oeste sta volando, Fiori quarto. Meno 9, siamo ancora tutti là, la Vananen sprofonda al 14° posto. Costruttori addirittura quinti a meno 21, però siamo tutti molto vicini, solo che devo cominciare a migliorare veramente l'affidabilità perché siamo messi malissimo, le cose mi fanno girare abbastanza il cazzus, scusate per la terminologia comunitaria un po' così, ma potevamo fare meglio qua. L'ho un po' rischiata, anche vediamo se mi migliora qua il porcellone, vedi la banana in difficoltà. Ok. Dai, prendo un po' di soldi, piano piano. Bello però, mondiale bello, questo De Oest è forte, eh. Vabbè. Vittoria difficile per Fox, esaurimento condizione di vettura, vabbè. Allora, ok, c'è l'intervista. Ora sua giornata, ma di certo si riprenderà presto. Difficoltà solo 15°. È un bravo pilota. Ok. Buono raga, saluto il comandante veneziano, veramente duro sto gioco.
Se miglioriamo l'affidabilità, secondo me possiamo vincere sto mondiale. Ciao, alla prossima.